Ciao a tutti, benvenuti in questo nuovo video. Tante volte mi chiedo anch'io, ma sì, che cavolo sei? Un elettricista, uno youtuber, un negoziante? Come ti inquadri? Allora, non lo so, però so sicuramente che non sono un bravo venditore. Perché? Tutto questo è legato al discorso del video di oggi sul risparmio e fate bene attenzione a tutto il ragionamento perché è più una considerazione che un vero e proprio tutorial. Poi per carità il tutorial c'è, vi insegno 2 o 3 robe, però il discorso è, e qua se qualcuno dei miei clienti sta guardando il video lo potrà confermare, io tante volte quando viene gente in negozio, appunto non essendo un bravo venditore, non gli faccio comprare una cosa che non gli serve, ma questo succede quando vengono magari a preventivare un fotovoltaico a fronte di bollette da 100 euro a bimestre che obiettivamente non se lo ripagheranno mai più, ma succede anche quando vengono, magari dimensioniamo un fotovoltaico e piuttosto che fargli comprare 20 kWh di batterie gli faccio comprare il giusto o gli dico come risparmiare energia, perché il concetto è proprio risparmiare energia anziché sprecarla. È inutile fare un impianto fotovoltaico con 10 kW di batterie se con qualche accorgimento nella maggior parte dell'anno, diciamo, ve ne basterebbe la metà. Questo è un concetto generale, ma questo video non è solo per il fotovoltaico, questo è un video che funziona per chi ha l'impianto fotovoltaico, per chi non ha l'accumulo, per chi ha l'accumulo o per chi non ha assolutamente nulla, paga semplicemente la bolletta ma vorrebbe pagare di meno e non sa che magari è molto semplice. Questo perché? Perché c'era una volta il discorso di questi consumi passivi del LED del televisore e il discorso purtroppo ahimè è vero e negli anni è peggiorato, non se ne parla più, si parla di risparmio energetico con le lampadine LED eccetera, ma il risparmio energetico molto spesso è quello di spegnere la roba che non vi serve, perché io vi garantisco che ognuno di voi in casa spreca un sacco di kilowattora nell'arco della giornata, ma parliamo di kilowattora, solo con roba accesa che non serve a nulla. Ora nel video vedrete che applicherò un sistema con degli switch wifi su barra DIN a 2 porzioni dell'impianto elettrico di casa mia. Chiaramente questo discorso non è valido per tutti perché non tutti hanno le linee separate nel quadro elettrico, molto spesso avete un salvavita e basta e fa tutta la casa, quindi è chiaro che se si vuole ottimizzare il discorso seguendo l'esempio di questo video bisogna mettere mano all'impianto elettrico dove possibile, oppure la cosa migliore secondo me, e per fortuna vedo che succede, nella progettazione di un impianto elettrico, di una nuova costruzione o di una ristrutturazione, è già bene nel quadro elettrico portare tutte le linee separate, tutte quelle che si può, perché poi un domani che volete fare un discorso come quello del video avete già tutto pronto. Diversamente si può intervenire su un impianto esistente? Sì, dovete valutarlo chiaramente con l'elettricista o valutarlo voi stessi se siete molto ferrati sul discorso, anche con un bel po' di fai da te. È vero che nessuno potrebbe mettere le mani in impianto elettrico, va bene, però io vi do informazioni. Quindi riallacciandomi al discorso iniziale, oggi vi faccio vedere come spegnere delle parti di casa che nella realtà dei fatti non servono e come risparmiare parecchia energia, che può voler dire pagare meno in bolletta, ma può anche voler dire aver bisogno di un accumulo più piccolo perché chiaramente l'accumulo lavora quando non c'è produzione, ma può anche voler dire ottimizzare la produzione perché non andiamo a mandare energia dove non serve e la concentriamo nella ricarica delle batterie. Prima di andare avanti col video mi raccomando iscrivetevi al canale che non costa nulla a voi, ci mettete un secondo a fare click ma a me dà un grosso aiuto. Ora vi faccio vedere direttamente nel mio quadro elettrico, ve lo dirò dopo ma ve lo dico anche adesso, non guardate il casino, non guardate che mancano i puntalini, i miei quadri sono sempre dei cantieri aperti per fare varie modifiche e test. Vi farò vedere come eliminando 2 zone che ho nel quadro si riesce già a risparmiare. Allora, vi do un esempio pratico, non guardate il mio quadro che è un casino, è sempre work in progress, però l'ideale sarebbe avere un lettore come questo. Avevo fatto il video, ma se non l'avete visto ve lo lascio in descrizione, costa 20-25 euro, è fantastico perché fate passare la fase principale dell'impianto attraverso questo buco, lo alimentate solo col 220 e lui vi dà la lettura in tempo reale, gli storici e tutto quanto. In questo momento vedete un consumo della casa di qualche watt che oscilla, ma perché c'è il fotovoltaico collegato, quindi se io escludo l'inverter, ok, vedete che arriviamo al consumo reale della casa in questo momento. Io qua ho
il piano giorno che rimarrà alimentato, poi ho un magnetotermico differenziale del box e uno di tutte le parti esterne. Allora, se io adesso ho un consumo di 188 watt e tiro giù le parti esterne, già ho risparmiato qualcosina, quindi eravamo sui 190, tiro giù anche la taverna dove siamo adesso e purtroppo rimarremo al buio. Voilà! Vedete che io in casa ho un consumo di 60 watt, gli altri 130 sono completamente buttati di notte perché non vivo né il giardino né la taverna. Ridiamo corrente, voilà, e voilà. Adesso vedete che abbiamo poi degli spunti, si stabilizza tutto quanto, però continuando a tenere la casa alimentata e andando a ottimizzare si diminuisce sensibilmente il consumo di tutte le cose. Ebbene sì, allora se voi fate un calcolo alla carlona veloce, stiamo risparmiando, tirando giù quelle due linee che non mi servono a niente, 130 watt-ora. Allora 130 watt-ora, se voi guardate ad esempio le 5 di pomeriggio quando smettono di produrre i pannelli e le ore che passano fino alle 9 di mattina, 16 ore di buio, e in quelle ore vado ad attingere dall'accumulo della batteria, io con 130 watt risparmiati in 16 ore ho risparmiato più di 2 kWh, 2.08, 2,1 kWh. Porca miseria, 2,1 kWh tirando giù solo 130 watt, e vi dico solo perché io ho visto case dove ci sono dei consumi passivi allucinanti. Allora, se io tiro giù 2 kWh, magari sto facendo un impianto tutto risicato e calcolato, sempre parlando dei periodi normali dove di giorno c'è il sole e di notte fa buio, magari anziché comprare due batterie da 3 kW, per esempio nei bluetti eccetera, ne basta solo una, perché io vado già a limare molto del consumo sprecato. È chiaro che bisogna farlo in ambienti dove non si va. Questo esempio di casa mia è plateale, perché io qua sotto ci vengo solo quando devo fare i video, poi magari sono in giro tutto il giorno, non serve a niente tenere tutta sta roba alimentata. Tutta sta roba cos'è? Il computer in stand by, anche se poi ho messo un bipolare che spegne questa zona, però rimangono accesi gli assistenti vocali, la ricarica della power bank, le ricariche delle GoPro, il monitorino degli iscritti, insomma tutte robe che comunque fanno watt. E se io spengo tutta sta roba e mi rimane solo il piano giorno dove c'è comunque il frigorifero, il modem e l'antifurto, avete visto che consumo pochissimo. Chiaramente non è sempre uguale, ogni casa è a sé, ma vi assicuro che tirando giù le robe che non servono sicuramente risparmiate, chi più chi meno. Adesso guardiamo un attimo questo dispositivo che ho scelto per fare questi esperimenti, vi faccio vedere come si collega, lo vediamo montato, facciamo 2 o 3 test, impariamo a conoscere anche l'applicazione che è sempre Smart Life, l'abbiamo già vista 50.000 volte, però ripassiamo un attimo quello che offre anche questo dispositivo. Uno dei modi per risolvere quindi questo problema è installare degli smart switch wifi. Ve ne avevo già fatti vedere altri a leva e tutto quanto, però in questo caso non abbiamo bisogno di fare comandi particolari, insomma non abbiamo bisogno di dispositivi troppo complessi, basta uno switch semplicissimo tipo questo. Ho scelto questi perché prendono solo un modulo sulla barra DIN, capisco che magari lo spazio è risicato come nel mio caso, e sono semplicemente come dei magnetotermici ma non hanno nessuna funzione particolare. Allora, perché abbiamo due scatole di due colori? Perché vi faccio vedere che alla fine il dispositivo, che sarà prodotto in qualche stabilimento cinese, è esattamente lo stesso anche se lo comprate di brand diversi, perché questo ad esempio si chiama Tongu, questo sarebbe un Tuya, sono poi alla fine lo stesso dispositivo, almeno fuori, poi dentro non so, pesano uguali, hanno le stesse scritte, mi fa pensare che sia lo stesso dispositivo. Mi concentro su questo, che lo troviamo sul sito di Expert for House, il nostro fornitore italiano di materiale. In caso di assistenza ne rispondono loro, per le garanzie, Magazzino Italia 24-48 ore alla spedizione, insomma magari lo paghiamo qualcosina in più che comprarlo direttamente in Cina, però abbiamo un servizio diverso. Basta sapere le cose, poi ognuno sceglie come preferisce. È da un modulo, entra con fase neutro, vedete che è segnato l'ingresso linea e neutro da rispettare anche in uscita, semplicemente si connetterà al wifi, in questo caso con l'app Smart Life, e vi consentirà di abilitare o disabilitare l'uscita per fare appunto quello che dobbiamo fare noi, ossia ottimizzare i consumi. Come li monterò?
Allora, cosa succede? Io ho già il mio magnetotermico differenziale, il salvavita, al quale arrivano le linee, ok, quindi neutro e fase dal contatore, dalla fornitura, da quello che è. Io vado a collegare il mio dispositivo Wi-Fi dopo il salvavita al magnetotermico differenziale, in modo da avere la protezione e non collegare direttamente il dispositivo al contatore, anche se poi in realtà c'è già a monte un altro magnetotermico differenziale da 300 mA, ma comunque consideriamo di tenere il dispositivo sotto la linea protetta. 1 per avere la protezione e 2 perché chiaramente ho bisogno di tenerlo alimentato, altrimenti quando lo spengo, se lo alimento da una zona comandata già da un altro dispositivo Wi-Fi, non funziona. Quindi tutti e due i salvavita, in questo caso delle due zone collegati normalmente, e il dispositivo in uscita. Cosa vuol dire in uscita? Vuol dire che prenderò il neutro in uscita e lo manderò al dispositivo, prenderò il neutro in uscita e lo manderò al dispositivo. Stessa cosa con la fase. Il dispositivo sarà alimentato dal salvavita, ma nel caso ad esempio del mio magnetotermico differenziale del garage, io porterò anche una fase e un neutro diretti ad una presa, perché ho bisogno di avere una presa sempre alimentata anche se stacco il carico di tutto il piano col dispositivo Wi-Fi, perché magari qui ad esempio avrei bisogno di mettere, che ne so, un extender senza il quale il dispositivo Wi-Fi non funziona. Oppure io, oltre ad avere la presa diretta che poi magari non uso, ad esempio vi farò vedere che partono degli altri fili. Perché quegli stessi fili vanno ad esempio ad alimentarmi il sistema del Taigo, quindi gli ottimizzatori dei pannelli fotovoltaici che sono sotto la linea del box taverna, perché altrimenti quando io spengo la taverna per diminuire il carico sprecato, automaticamente spegnerei anche i pannelli fotovoltaici che non producono. Cos'è l'ottimizzatore Taigo? Avevo fatto un video dedicato, andatevelo a guardare. Insomma, nei miei video quando si parla di qualcosa di solito ho già fatto un video prima che lo spiega, e per quello che dico sempre, non guardate solo il video che vi interessa, quando avete tempo vi mettete lì, li guardate tutti anche se non ve ne frega niente, perché magari acquisite qualche conoscenza utile. Quindi questo sarà il collegamento che vado a fare: il dispositivo Wi-Fi messo dopo il salvavita, in modo che io stacco il carico col pulsante, con l'app, col comando vocale, con quello che voglio, e vado a ottimizzare i consumi. Ora vi faccio vedere come li ho montati e poi li proviamo, vi faccio vedere due impostazioni. Allora, eccoli qua. Vedete che sono collegati esattamente dopo il salvavita che già c'era, quindi linea giardino e linea box taverna. In questo momento box taverna è acceso perché ci sono io, altrimenti saremmo al buio, e ad esempio il giardino è spento perché non me ne frega niente di alimentare la casetta degli attrezzi, le luci del gazebo, eccetera eccetera. Poi, come vedete, parte una linea che mi va a una presa, che tra l'altro ho messo di un colore apposta per capire che è quella diretta, e ad esempio se io spengo questo mi rimane alimentata la centralina del Taigo per far produrre i pannelli, come vi ho fatto vedere prima. È tutto semplice, il dispositivo è montato, sono anche comodi, il fatto che rimangano illuminati e avere una luce blu al buio può sempre tornare comodo, anzi ve lo faccio proprio vedere. Il fatto che ci sia la spia blu del Wi-Fi connesso ci aiuta anche al buio, perché chiaramente non possiamo accendere le luci, a trovare subito l'interruttore per dare corrente al locale. Quindi questo è il mio concetto di un esempio di ottimizzazione dei consumi. Ora diamo un'occhiata al dispositivo in app giusto per capire cos'altro può fare. Allora, è una roba molto semplice perché ve lo faccio vedere. Io vedete che ce li ho qui, si chiamano giardino e box taverna. Sono semplicemente dei dispositivi Wi-Fi, però vi danno anche delle informazioni che sono, ad esempio, se io tiro giù qua rimaniamo al buio, quindi occhio. Sono ad esempio i kilowattora che abbiamo contabilizzato da quando l'ho installato, i kilowattora odierni che abbiamo consumato, la tensione e la potenza istantanea e la corrente, quindi vi dà anche un monitoraggio in tempo reale. Ci sono poi ovviamente le possibilità di fare una programmazione, perché oltre ad avere tutto lo storico dei consumi eccetera, abbiamo delle altre funzioni che sono ad esempio il tempo. Quindi qua possiamo fare una programmazione con l'alba al tramonto, un ciclico, oppure una programmazione ad orari specifici, dove possiamo tranquillamente in automatico decidere quando accendere o spegnere quella determinata zona di casa. Io non lo faccio in automatico perché, lavorando molto a casa in orari non programmati, quando ho bisogno di andare qua sotto, semplicemente magari nel piano gioco
giorno col comando vocale gli dico accendi box taverna, vengo giù e alimento tutta la zona che mi serve in quel momento. È molto semplice. Questo discorso è legato ad esempio anche al dispositivo box, perché l'automazione del box che è sotto questo gestore qua chiaramente non funziona, quindi io ho messo questo dispositivo per l'apertura dentro Smart Life per poterlo comandare quando alimento la taverna. E anche una sicurezza, perché nel momento in cui la taverna è disalimentata, anche clonandomi il radiocomando non possono entrare. Era solo una roba tanto per dire. Farò un video anche di quello. E qua mi trovi i dispositivi, è tutto molto molto semplice. Poi oltre ai tempi e tutto quanto abbiamo delle impostazioni del contare a rovescia, stato relè. Questo è importante, stato del relè memory lasciatelo così, perché se va via la corrente quando torna va esattamente al punto dove era prima. Light mode è semplicemente la spia, lasciatelo in relè, perché quando è acceso rosso c'è anche il blocco di manutenzione, ci sono altre robe. Da qui potete cambiare il nome, notificare anche se offline. E attenzione, perché avere la notifica online dei dispositivi wifi può voler dire o che manca la connessione o che manca la corrente, quindi siete anche avvisati del fatto che a casa vostra per qualche motivo non c'è corrente. Controllare il firmware, la versione più recente, va bene. E questo è quanto, quindi averne un po' di questi vi dà sicuramente una gestione più precisa del risparmio, ecco. Bene, e questo è quanto. Allora, questo dispositivo qua su Expert for House lo trovate a circa 30 euro. Esiste in vari tagli, vi consiglio assolutamente di andare sul 63A, anche se non vi servono 63A, perché per logica dovrebbe essere un po' più robusto degli altri. Io ce li ho montati, non li toglierò perché effettivamente li uso come vi ho fatto vedere. Magari questo video lo vedrete tra 2 anni, mi chiederete cavolo funzionano ancora? Vi dirò sì, funzionano ancora, hanno preso fuoco, anche se quando succedono cose gravi comunque do degli aggiornamenti. Li tengo sotto controllo. Vi devo dire che una volta mi è scattato il salvavita di qua sotto, ma dubito che sia per colpa sua. Non ho più avuto comportamenti strani, sono veloci a rispondere, non mi si sono mai sconnessi, ma lì ragazzi ve lo dico sempre, dipende anche da che router gestisce tutta la casa, perché se avete un Fritz è un conto, se avete il modem che vi mandano loro che fanno schifo è un altro, ma quello è un altro discorso. Non scaldano, non hanno problemi, i morsetti non sono male, insomma fanno il loro onesto lavoro. E questo è quanto, un video che non era neanche programmato, ma avevo intenzione già di fare questa modifica da un po', chiaramente l'ho fatta e ve l'ho proposta per spiegarvi questo concetto del risparmio energetico. E come ho detto inizio video, se non avete le linee separate o se l'avete e non sapete come collegarlo eccetera, chiamate un professionista, vi fate fare il lavoro, e non è detto che dovete per forza farlo con un dispositivo wifi, potete anche mettere semplicemente dei magnetotermici per ogni linea, ve li tirate giù a mano e andate a risparmiare ugualmente un sacco di energia. Questo è tutto, se vi è piaciuto il video un bel like, mi raccomando che non costa nulla, noi ci vediamo al prossimo video, prossima diretta giovedì sera, se passate in negozio da Torino qualcuno disponibile ce l'ho sempre. Grazie a tutti, ciao da Massi Dattoli.